L'ultima canzone andiamo, ok? L'ultima. Voglio solo quella di down low, va bene? Però non ti consiglio di stare in macchina. Questa qua sparca, eh? Aspetta. Eh, non ne posso più del sole, sai? L'ultima canzone, boh, questa. La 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 she's haunted my dad, just letting it all hang out. She's a prick, uh, yeah. Out. You know she's a forgiving house. She's the one, the only one, hit like an Amazon. Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti